Vanni ha un ragazzo giovane ma va sempre in grossissimo Forza a Como Forza a Como Quindi facciamo questa prova Sono qua con un campione magnotera Vanni, prova tu a casare Como Allora, la loro mentira Mi vuol dire così alasco, dai Non ci vede, vedi, andiamo a vedere Non ci vede, ci vediamo tanto, Massimo